Alessandro Siddu, complimenti per la grande vittoria con la San Marco. Tu personalmente ti sei divertito, hai fatto gol, sei stato importante. Dove nasce questa grande vittoria? Nasce, diciamo, dal lavoro di squadra. Siamo una squadra molto giovane. A inizio partita forse nessuno ci dava una lira, ma abbiamo dimostrato che con la voglia possiamo ottenere anche grandi risultati contro una San Marco ancora imbattuta. Siamo contenti, siamo contenti. Senti, è stato fondamentale partire bene, prima azione, primo gol tuo, e da lì avete poi legittimato la vittoria con altri 3 gol e soprattutto con una prestazione di corsa, di tecnica, non avete sbagliato nulla. Sì, diciamo che la squadra non si può rimproverare niente a nessuno, perché abbiamo corso tutti e li abbiamo messi sotto sul piano agonistico, perché la squadra San Marco tecnicamente è molto forte, cioè chiaramente noi abbiamo puntato sul piano agonistico, quindi il gol subito è stata una fortuna, ma meglio così. Le avete cercati, i gol sono arrivati con belle azioni, avete subito anche non molto considerato il potenziale della San Marco. Serviva la sconfitta col Carbonia per reagire così violentemente? Ci è servita anche a noi la prima sconfitta, dai, prima o poi nel calcio si vince e si perde, quindi non si può sempre vincere. Il Carbonia ha giocato bene, ci sta. Nel giro di 2 domeniche le 2 imbattute hanno perso, adesso siete a 3 punti dalla vetta, campionato riaperto, cosa vi passa per la testa? Per la testa adesso ci passa che dobbiamo continuare così, perché come abbiamo vinto con la prima possiamo perdere punti con le squadre, diciamo, meno quotate. Sicuramente dobbiamo fare punti con tutte, non è solo vincere con la prima in classifica. Senti, avete fatto molto bene l'anno scorso, vi è mancato l'accesso ai playoff, quest'anno vi state superando e non era facile. Sì, diciamo che era il primo anno tutti assieme come gruppo, abbiamo fatto un ottimo campionato e per uno scontro diretto non abbiamo fatto i playoff, però quest'anno ce la stiamo rimettendo tutta e ci proveremo, dai. Siete la fortuna della Palma, ma non vi dà fastidio che qualcuno in eccellenza si sia dimenticato di voi? No, vabbè, dai, loro fanno il loro campionato, noi proviamo a risalirci, vediamo come andrà. E ci riuscirete? Non lo so, se ci impegniamo e diamo il massimo, magari ce la facciamo, vediamo. Vi siete regalati un grande Natale? Sì, sì, ci stava. Un anticipo prima delle feste, una vittoria così importante fa molto piacere a tutti. Senti, doppietta a quota? Adesso 8 gol, ma non mi accontento sicuramente. Ecco, dove vuoi arrivare? Non lo so, quello che faccio, più ne faccio meglio è, non ho un obiettivo prestabilito. Senti, ricordiamo anche che oggi giocavate con delle assenze importanti perché vi mancava sicuramente Ligas e Littera tra i principali, no? Sì, sì, ma noi diamo tutto, anche con Pirodi a centrocampo che non è il suo ruolo. Noi ce la mettiamo sempre tutta, ci adattiamo. Mancava il Bomberligas, hai segnato tu, no? Mancava Bomberligas, ho dovuto fare io il suo lavoro da prima punta, essendo 1,70 non è stato facile con Pierluigi e Mancusi, però dai. È andata bene, è andata bene, dai. Grazie, niente, tanti auguri per questa vittoria, il campionato riaperto, in bocca al lupo per il 2019, niente, speriamo di rivedere la Palma in eccellenza, magari anche con la San Marco che è una grande squadra. Sì, sì, se lo meritano, dai, vediamo. Grazie. Grazie. A te. Ciao.